E attraverso poesie e canzoni noi ripercorreremo i momenti salienti della vita artistica ed esistenziale appunto del poeta. E siamo felici di questa serata soprattutto perché è il frutto di un'amicizia che è nata con lui un paio di anni fa in occasione di una mostra fotografica di un nostro grande, carissimo amico che si chiama Ricordè di Punto Cuore. Una mostra fotografica che aveva come filo conduttore proprio la canzone Carmela. E in quell'occasione noi ci siamo accorti della grande sintonia che c'era tra la nostra esperienza e le tematiche riprodotte nelle composizioni del poeta, come la bellezza che è riconoscibile anche nella dura realtà, o il mistero che è in tutte le cose che si fa presente all'improvviso, per cui tutto schiara e si fa celeste. Ringrazio Gianni e i suoi amici per l'organizzazione e per avermi voluto qui stasera. Buon lavoro, speriamo che vi piaccia. Io sono nato in via Ferrara al Vasto. Ho vissuto la mia infanzia e la mia adolescenza poverissima, il disagio anche morale del dopoguerra, fra il borgo Sant'Antonio Abate e Vito Tutti Santi. La giovane donna che ho descritto in vestuta nera, io la vedevo davvero ogni giorno, quando passavo dal vicolo delle 100 camerette, accompagnato da mia nonna. È un'immagine che mi è restata per sempre nella mente, così come tante altre immagini e sensazioni provate da ragazzo, vivendo da dentro una vita stentata e difficile, ma anche piena di piccoli miracoli quotidiani. Questa esperienza, io credo, ha contribuito più di tutto a creare la mia visione della città dolce e amara in cui sono nato e dove quasi sempre ho vissuto. È dai vicoli neri che comincia il percorso della mia poesia. Lì, più acuti erano la rabbia e il dolore, il disincanto, la tenerezza e il bisogno di speranza che ho sentito necessario trasformare talvolta in parole. Poro vascia assettata, indovina il cielo gammare, sotto un filo di cielo, vestuta nera, immobile, soltanto obiette giovane, si muove ingenuamente. E pare viva. Per te e chitarra non tenono le più voce, ma io canto per te. E ci passando in mano coppe e corde per farmi sentire. E strilla. Strilla per te e per tutte le creature nate a te che dormono più là e già rimane un tenere pane. Tu saggio. A mill'anni tu combatti la morte ogni giorno e non ti resta più forza. Io saggio. E non ti posso cercare di correre a tappenne nei funi e mille campane per far strillare ding dun dong dun dang più forte, assai più forte e una chitarra sola. Ma io strillo per te e paterna mia, schiave mille catene, martire mille curtielle con te, che a foro vascia assettata, vestuta nera, immobile, aspetta che si appiccia in giro a luna. Thank you.
fatta così bella che se la guarda ti fa male. Non capisci. Lui risponde quando qualcuno la chiama, ma fa un sorriso dolce, si può l'accarezza male. Maria Luna, Maria Luna. Tutte le notte sta scelta, guarda stella una a una. Forse sono voci aperte che hanno vita e fortuna, ma ogni notte le sue stelle non resta giù nessuno. E stralucendo scuro sulle luci Maria Luna. Maria Luna si diciamo, non ci ha fatto mai un rovino, a tu è nato, tu è cresciuto, ma tu non lei un amico, a tu male se ne spiega e se tocca ogni momento, a tua vita certi voti. Pare che non vale niente e fu l'essa rabbia morta e fu l'essa lontana e può correre a izzarsi come fosse un aeroplano e fu là fino a toccarlo il giro del mistero e speranze e promesse ma non sai si giusto Maria Luna, forse sono a voi di capire tra i cagnanti del fortuna, ogni notte i suoi stelle non resta più nessuno, e straduce l'indo scuro, sono a voi di Maria Luna. A trovare le sporche sangue e con l'occhio l'indo niente, taglia il nieve zitto zitto, senza accorgersi. Io credo che l'uomo da solo non ce la possa fare. Quasi tutti abbiamo bisogno di almeno un'idea di Dio e ancora di più ne hanno bisogno i poveri e gli umili. Ma nella nostra cultura, specialmente meridionale, i poveri e gli umili non osano rivolgersi a Dio direttamente e più spesso pregano santi e balone che sembrano più vicini e familiari. Mia madre pregava in dialetto, sussurrava parole semplici, frasi ingenue e spontanee che erano spesso antiche espressioni popolari. Le ripeteva all'infinito come una specie di suo mantra personale per cercare di alleviare una pena o invocare un aiuto. Erano frasi che sono ancora nel lessico di tanti napoletani e che ho ascoltato da bambino in circostanze talvolta drammatiche. E forse per questo mi sono rimaste impresse nella mente e nel cuore. Mi è venuto così spontaneo utilizzare una di queste espressioni. Mietteci a mano tu, la donna mia, quando ho creato i versi di una preghiera che potevo scrivere solo nella lingua di mia madre. Istio tiembe il nuvo ianca, tiembe amare, tiembe chianto. Niente chiamare tu, maronna mia. O ti abbraccia tu all'albuio, scorro sangue mezze via. Niente chiamare tu, maronna mia. Maronna mia. Niente.
gente ci amano noi. Maronna mia. Ca, ti ci si accorge un miracolo da rosa, da pomarola rossa e da vaso di colo che tremano in pianta. Che se non mi ha casato. Parole sguardo non te ne nascere. Mie se labbra inserrata, o solo il sorriso fa fatica a trasì. Che se non mi ha casato. I va che venga, un suo tempo la vita fra mille inutilità, e mi mette paura in lui perché questo non è a casa mia. A casa mia è a do l'amore, che niente lo sapete, ci trasita, che a tutto quanto sparta, a tenerezza e un paro. A casa mia dove non esistono buone e malamente, e do balcone aperto, trase una sera di stella. Te levo respira e te mette la voglia di pregare, ma capura sto male un dolore, la miseria che se può toccare, in dormire nei vivere l'idea, a dormire con manca ci ha fatto. Napoli dolce amara, Napoli dolce amara, se ti darà domare forse te può salvare, con l'anima scuieta, piena da raggi e amore, per la speranza e bene, mi te voglio cantare.